tre in un colpo solo, vediamo se posso. Posso? Ce l'abbiamo fatta? Finalmente sì. Finalmente. Veramente Gela va una struttura che impedirà a molta gente di evitare di andare fuori e molti dei nostri ammalati di tumore possono venirsi a guarire qua, quantomeno a curare. Dottore Famà, un serba all'amianto questa cosa? Oggi no. Oggi no, domani possibilmente sì. Speriamo a Dio di non mai, perché giustamente ci sono tumori che hanno bisogno della struttura, ce l'abbiamo quantomeno. Dottore Fava. Finalmente apriamo una... È già un'altra cosa, dai. Io dico che però bisogna sempre guardare lontano, nel senso che dobbiamo qualificare e efficientare i servizi all'interno di questa struttura per diventare un riferimento importante in Sicilia. Vice sindaco, dottore Ferracane, posso dottore Ferracane? Come ce l'abbiamo fatta? Spiega qua. Ce l'abbiamo fatta, dopo tanti anni di battaglie, soprattutto da parte dei cittadini, in particolare del compianto Crocifisso Moscato. L'unico vero grande artefice di questa radioterapia è Crocifisso Moscato e gli amici che lo hanno sostenuto in questa battaglia. Spero che sia una struttura che venga utilizzata al massimo, anche perché abbiamo bisogno di questa struttura, specialmente nel sud della Puglia. E riguardo al fatto che dice che le persone dicono è la terza, la quarta inaugurazione. No, sinceramente no, io so che addirittura già è attiva, perciò l'inaugurazione più che altro ormai è una formalità, perché già la struttura funziona. Vabbè, ci siamo però adesso. Sì. Ci siamo. Vediamo chi incontriamo, perché persone importanti noi dobbiamo registrare. Ti stai vedendo tu? Sì, perfetto, sei venuto. Buongiorno, sì, mi sto vedendo. Mi vedo dopo. A foto, la facciamo assieme? Posso a foto? Prego. A foto. Qua abbiamo un altro dottore. Dottore, posso? Com'è? La terapia, come finì? Ce l'abbiamo fatta? Ce l'ha fatta il territorio di Gela, non noi. Certo. Il territorio di Gela, grazie a tutti, politici e non. Perfetto. Bello, conciso. Dottore Gallo, vuole dire qualche cosa? Ok. Non comment. No, i carabinieri no. Dottore Costa, un altro importante del comune di Gela. Come? Vuole dire qualche cosa? Ce l'abbiamo fatta? Finalmente apre la radioterapia ed è un bene per la cittadinanza e per il territorio. Mi auguro che si potenzi sempre di più dal punto di vista della struttura. L'augurio è che non la utilizzeremo mai dal punto di vista della salute. Certo, però dal punto di vista della struttura, mi auguro che si potenzi sempre di più e diventi sempre uno strumento per... E poco fa ho sentito uno dice così, magari per rabbia, dice dal produttore al consumatore. Che può significare questo? Il produttore, i danni che oggi paghiamo forse sono i danni che sono stati fatti nel passato. Forse 40 anni fa. Ci auguriamo oggi di investire per migliorare le condizioni anche di lavoro, ma principalmente le condizioni di salute e di inquinamento che non possono essere quelle di 30 anni fa, 40 anni fa. Dottore Marchigiana, ma questo non lo intervistiamo, va bene? Eravamo compagni di scuola. Facciamo un passo dal dottore Alario ora e poi vado a dare un'occhiata alla bicicletta alla volta che sta frutto. Come sta? Dottore, bella pure. Tutto bene? Sì, tutto bene. Vuole dire due parole al riguardo qua alla terapia? Cosa dobbiamo dire? Dobbiamo dire che soprattutto è un successo per la città, finalmente si completa quel mosaico di assistenza per i malati oncologici, che credo che in questa città ormai sono tanti. Vogliamo ricordare che Gela è una città ad altissimo rischio ambientale, dove le patologie tumorali sono 3 volte superiori alla norma. Dopo aver aperto l'unità operativa di oncologia medica qualche tempo fa, dal 1° luglio l'hospice cure palliative e terapia del dolore che ho l'onore di dirigere, e la radioterapia credo che si completi un po' quel mosaico importante che dà assistenza ai gelesi ed eviti i viaggi della speranza. Non paghiamo più il biglietto per l'Alitalia, non ci facciamo l'abbonamento, ma cerchiamo di curarci nelle nostre città perché ci sono le professionalità e oggi anche le strutture.
Bene, vediamo se c'è ancora, dotata di pompetta e ombrello di sicurezza, eventualmente piove. Dottore Cirignozzo, no, ho dato un sguardo alla bicicletta, non vorrei che non si può entrare. Non si sa mai. Allora, due parole qua, già hanno detto tutti un pochettino, quasi tutti la stessa cosa. Lei mi dice un'altra cosa? No, ma diciamo che è la terza volta che si viene qua. Ci sta prendo, finalmente ecco, è arrivato. Il primo che dice sta prendo, è arrivato il fatidico giorno, ce l'abbiamo fatta, una struttura che già la meritava. È chiaro che questa deve essere la base, il punto di partenza, e l'altra battaglia deve essere quella dell'ospedale di Gela, perché dobbiamo dire onestamente, e lo sanno tutti, è inutile che ce ne nascondiamo dietro un dito, le condizioni dell'ospedale di Gela sono, per così dire, pietose. E non voglio andare, voglio dire altro. Si deve fermare qua, grazie, dottore Cirignozzo. Buongiorno. Amici su Facebook. Amico di Facebook, grande amico mio. Come andiamo? Ce Ce l'abbiamo fatta finalmente? Certamente. La terza non c'è 3, 4 senza 5, com'è? Alla terza facciamo. La quarta ci pensiamo già da ora. Va bene. Ciao, buongiorno. Allora, dottore Federico, com'è? Due parole veloci, però no, tu semplicitesse, è una grossa cosa per la città. Finalmente dopo tanto tempo. Tutta stessa cosa. Che te la dici con la tia? Tu, vabbè, grazie dottore, grazie. Vediamo se il professore giudice, com'è? Questa terapia ce l'abbiamo fatta? La terapia? Niente a così la terapia, Stefanio? Più conciso ancora un sacco di cuore. Oh, dottore Rancio. Buongiorno. Buongiorno. Com'è? Due parole prima che si sparda la batteria? Ma finalmente l'ho trattata questo caso come vice sindaco delegato da Crocetta a Roma e siamo riusciti a farlo uscire dalla programmazione regionale che ci avrebbe fatto perdere altri 3 anni. Un po' di tempo è passato, forse anche, ma siamo riusciti finalmente ad avere questa struttura che sicuramente eviterà ai nostri pazienti che già soffrono di recarsi in un'altra struttura che eroga il servizio. Diciamo un tassello aggiunto alla sanità gelese. Il prossimo all'ospedale di Gela, no? L'ospedale di Gela, se hai visto, ci sono tanti lavori di ristrutturazione, quindi adesso diciamo è un po' problematico, poi la Balduzzi ha bloccato le piante organiche, quindi la sanità sta soffrendo notevolmente, però c'è ora una programmazione in corso, vediamo quello che succede. Va bene. Dottore Casano. E ora a Reggio Scattino. Oggi a Reggio Scattino. Ciao, Facebook, ciao. Sei su Facebook. Vabbè, con tutti amici sempre. Allora, dottore Casano, prima che si sparda la batteria. Guardala bene, facciamo spardare. Ciao, dai. Ciao. Come? Prego, dai, prego, facciamo salutare prima che. Dobbiamo fare un grazie all'amministrazione per l'accelerazione. Grazie all'assessore Casano e basta. Amministrazione, non facciamo confusione. Hai fatto tantissimo perché c'è scelto. È una cosa unanime, l'assessore Casano è perfetto, sempre presente, sempre presente su tutta. Devo dire che l'assessore Casano è un fiore all'occhiello della nostra amministrazione. Ha lasciato un'impronta in questa amministrazione, anche vedremo in futuro. E poi soprattutto è un grande lavoratore. Ma infatti noi gli chiediamo sempre di non impegnarsi tanto. È veramente un grande assessore. Che ama la città e i cittadini soprattutto. Bene, possiamo concludere, siamo qui al presidio di Gela Crocifisso Moscato, dedicato a lui che si è tanto battuto e che adesso che l'hanno inaugurata lui non c'è. Quindi Crocifisso Moscato e a te la linea in studio.